Pessimismo e fastidio Pessimismo e fastidio Pessimismo e fastidio Pessimismo e fastidio Peo, ma tu non hai sede Ebbè lì, facciamo una birretta? Una sola però, eh? Non so neanche se la finisco Ok, allora una in due E' pessimismo e fastidio Pessimismo e fastidio Pessimismo e fastidio Pessimismo e fastidio E' buona la birretta però, eh? E' brutta la sete E siamo stati di parola però Una sola in due Eh sì, una sola a casa E' da 24 Pessimismo e pessimismo Pessimismo e fastidio Pio, e ci siamo persi Ma va, eccoci qua E' questo qui il portone No, non hai capito Ci siamo persi i cartoni Maledica birretta E' pessimismo e fastidio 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 Grazie a tutti.